Dove prendono? Ah cavolo sono tutti qui sono! Oh scusi signora! No no no! Oh guarda che legno! Ehi dai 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 glielo! Prendilo! Non ci arrivi! Non ce la prende! E vogliono l'uva e gli mette di più! Ehi! Prova con pena! Quella se la prende! E' visto? E' visto! Ma questa non ce la prende perché ha preso l'uva? No! E' piccolo! Sono fuggito! Guardala! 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 Guarda! Guardate! Ho una uva! Sono i zampetti! Si accorla i loro!